Spinga, spinga, spinga coraggio per altri 5 secondi, 5, 4, 3, 2, 1 La prossima contrazione dovrebbe arrivare tra 20 secondi E non ce la faccio più spingere, sono stacca Stai andando forte tesoro Sono già passati quei dannati 20 secondi Ci siamo, forza ora spinga Coraggio Spinga, aspetti, io vedo qualcosa Sul serio, sul serio, oh mio dio Non dire, oh mio dio, oh mio dio, cosa? Ma che cos'è quello? È il sederino della piccola, si è girata Oh, meno male, pensavo che avesse due teste Ma adesso andrà tutto bene, non è vero? Sì, sì, certo È in una posizione difficile, adesso dovrà spingere ancora più forte, coraggio Su, forza tesoro, metticela tutta, vai Deve spingere più forte, qui non succede niente Mi dispiace, ma non ci riesco, non ci riesco È il coraggio, sì che ci riesci, guarda che tu puoi benissimo farcela Tesoro, non potresti farlo tu per me Forza, adesso concentrati, un'ultima spinta, pronta? Sì Uno, due e tre Così Continua a spingere Va tutto bene, là sotto Tu non hai idea di quanto stia soffrendo Coraggio, coraggio, continua così Ci siamo Sta uscendo È sotto sopra, ma sta uscendo, esce Oh, eccola qui Oh mio Dio, eccola qui È stupenda Bellissima Oh, è minuscola, non è vero? Ma dove è andata? Sta tranquille, stanno facendo un primo controllo Oh, mi raccomando, fate molta attenzione Ecco la sua bambina È bellissima Ciao, tesoro Oh, grazie per essere uscita Oh, adesso che c'è Oh, sì Santo cielo mi sta guardando Ciao Noi due ci conosciamo già Avete deciso il nome? No, non ancora Non importa Per adesso la chiameremo la piccola Green Oh, no La piccola Geller Green Ciao, mio piccolo Angelo Oh, grazie per la chiameremo la piccola Green